Chiuse. Quindi ora mi dirai che ho dato un orribile spettacolo di me, vero? Giusto. Magari mi dirai pure che il tizio aveva ragione. Lo stai dicendo tu per me. Ti sbagli, April. Davvero? Perché mi sbaglio? Perché lui è pazzo. È pazzo, hai capito? Sai cos'è la demenza? No, e tu lo sai? Certo, certo che lo so, April. È l'incapacità di relazionarsi con le altre persone. È l'incapacità di amare. Incapacità. Incapacità di amare. Oh, Frank. Frank, se il nero potesse diventare bianca a parole, tu saresti il più adatto a farlo. April, calmati. Così ora sono matta? Perché non ti amo, giusto? È questo il punto. No, tu non sei matta. E tu mi ami, April. È questo il punto. Ma io non ti amo. Io ti detesto. Sei solo un ragazzo che una volta mi ha fatto ridere a una festa. E adesso la tua vista mi repelle. E allora... Vaffanculo, April. Vaffanculo! Tu e le tue stre maledette, odiose... Vaffanculo, April. Cos'è? Eh? Vuoi picchiarmi? Vuoi dimostrarti quanto mi ami? No. Non voglio picchiarti, April. Non voglio nemmeno sporcarmi le mani con te. Non meriti nemmeno la polvole da sparo per farti saltare in aria. Per che cazzo mi hai sposato, eh? Se mi odi. Che cazzo ci fai nella mia casa? Perché mio figlio è nel tuo grembo? Perché non hai abortito quando non avevi la possibilità? Ti dirò una cosa. Vorrei tanto che l'avessi fatto! Che cazzo ci fai nella mia casa?